Ciao, mi chiamo Luiz Ciao, mi chiamo Luiz Amo panca piana, amo panca piana L'amo e non mi basta Tira su e porta laggiù Solleva, squizza le tettine Sulla panca, panca, panca Voglio rispondere a tutti coloro che mi stanno minacciando di morte in questi giorni perché non escono video sul mio canale da due settimane Ci sto lavorando Non ho voluto dire Ah, ho avuto problemi tecnici Sto lavorando per voi Il caricamento, le cose No, uscirà quando cazzo